Oh, guardi il bicchiere alla fine anche! Oh, se ce la faccio... Ma se ce la faccio, faccia fare un filo di una nuova. Se non ce la faccio... Sì, sì, sì. E' arrivato a portare tutti una cassa di birra per avermi dato una piccola di merda. Oh, scusa, Giuditta, volta a cambiare mi sei venuto l'ansensuolo. Aspetta, aspetta, io ti pisci ad ora. Ti pisci in culo. E poi ti chiedo se su... Io ti sto aspettando per pisciare.